they're approaching. The airplane is staying over the airfield for aerobatic program and looking out for you. 7-1 is above the airfield and I have the other plane inside. Yes, we can see you. You're going straight into downwind. Check your landing gear. 7-1 downwind, runway 20, gear down and lock. Very light rain, wind from the north, 3 knots. Saluto, sta bravo. Alfa Bravo, avanti. Sono a 8 km dai campi di avvicinamento, mi dai la connessione sulla verticale del campo? Abbiamo in questo momento in corso un atterraggio, c'è una pioggia che si leggera adesso, il vento è molto variabile, 3 nodi. Perfetto, grazie, sono a 7 km, tema non completato. Congratulazioni lo stesso. Savullo Juliet Kilo mantiene il cielo capo per un programma acrobatico con pinina al volo. Grazie Giulio Kilo. Eh, 1100H a nord del campo, 6 km. Ricevuto Alfa Bravo, pioggia leggera.